Cari amici, benvenuti sul canale poetico Savinotesse. Ho creato una nuova poesia dal titolo La Conoscenza, spero dopo la condividerete a tutti. Considerazioni sulla poesia. È simbolo di crescita la bellezza della conoscenza e tramite appunto questa cultura divina ed eccelsa riusciamo a ricavare saggezza e quindi a saper crearci un lato positivo dove poter riflettere e ragionare magari con le armi della temperanza, della calma e della speranza che consolidano questa nostra cultura divina e ci portano ai valori più alti. Vi leggo adesso appunto la poesia dal titolo La Conoscenza. È simbolo di crescita la bellezza della conoscenza che è composta da cultura raccolta nelle sacre virtù della perseveranza. La conoscenza offre saggezza che si abbina alla sapienza sorella della calma e della temperanza che è unita alla speranza consolida. La conoscenza è il tesoro dei sapienti e sacri maestri che offrono il loro impegno per offrirci i simboli sacri. La conoscenza è un tesoro da venerare continuamente, ci fa conoscere il vero giudizio da adottare con fede pedantemente. Grazie, spero la condividerete a tutti. Arrivederci.